Polemiche a Venezia sull'impiego da parte del comune dei 10 milioni arrivati in città per gestire il turismo. Per la piattaforma civica 25 aprile, spreco di denaro pubblico. Parla Sabrina Vian, la moglie di Fabrizio Melodia, 43 anni, di Mira, scomparso dal 22 dicembre scorso. È un mistero, chiunque sappia per favore parli. Si è mobilitata anche la Soprintendenza ai Beni Culturali per il recupero e contro la demolizione dell'edificio del 600 di Piazza Bar, che ha al suo posto una torre di 7 piani. Con rifiuti di ogni genere, persino le carcasse maleodorante di animali, i residenti definiscono una fogna il tratto del naviglio del Brenta davanti alle loro case a Miraporte. Dopo i disagi per l'acqua alta anche nei giorni immediatamente precedenti al Natale, a Venezia c'è una ripresa e la stagione dei salti parte in anticipo dal 4 gennaio. Tra feste private, ritrovi in locali, auguri in famiglia, sono tanti i modi in cui i veneziani potranno salutare l'arrivo del 2020, una scelta a cui si aggiungono anche quest'anno le iniziative pubbliche a Venezia, Mestre e al Lido. È un presepio di solidarietà per le popolazioni e i territori colpiti dalla tempesta Vaia, quello realizzato da artigiani locali di Borgo Valbelluna, ospitato dal comune di Spinea. Buonasera, ben ritrovati in diretta con l'edizione veneziana dei telegiornali di Antenna 3. Dunque polemiche a Venezia, lo avete sentito, sull'impiego da parte del comune dei 10 milioni di euro arrivati in città per gestire il turismo. Per la piattaforma civica 25 aprile dovevano essere spesi in ben altro modo. Un piano da 10 milioni di euro per la gestione del turismo a Venezia. Il provvedimento del comune arriva in un periodo non certo florido per quello che sembrava un comparto inesauribile, ma i turisti prima o poi torneranno e per una città in cui i visitatori si contano a decine di milioni è importante farsi trovare pronti. Viste da Cafarsetti, le 4 delibere attuative degli interventi ricompresi nel patto per lo sviluppo della città di Venezia rappresentano un impegno serio e costante per trovare soluzioni in grado di conciliare la vita quotidiana dei residenti con quella dei turisti. Ma non tutti la pensano così. Il gruppo 25 aprile, ad esempio, una piattaforma civica con migliaia di iscritti e di follower sui social, composta quasi interamente da residenti veneziani che i soldi li avrebbero spesi diversamente. A me preoccupa appunto perché un giorno potrebbero interrompersi i finanziamenti a Venezia se al di fuori di Venezia c'è la sensazione che non sappiamo spendere, che li spendiamo male. Qui si stanno spendendo male, secondo me? Sul turismo sicuramente sì, non è stato fatto nulla in questi 3 anni e adesso per non perdere 10 milioni si inventano una barzelletta. Il primo milione di euro va a Vela SPA per comunicare a livello locale, nazionale e internazionale le iniziative assunte per la gestione dei flussi turistici, cioè evidentemente quello che si farà agli altri punti. 1 milione di euro ad AVM per riorganizzare gli approdi al Tronchetto, più un altro milione per pannelli elettronici e non meglio specificati sistemi di comunicazione innovativi. Quindi tra gli altri sistemi integrati di prenotazione, potenziamento della rete Wi-Fi, creazione di un'app dedicata a Venezia e realizzazione di percorsi tematici illuminati a Mestre e Marghera per creare un boulevard colorato che colleghi Piazza Mercato a Piazza Ferretto attraverso la stazione. Non si vede cosa c'entra col patto per Venezia. Per questo dico che i contribuenti italiani un giorno potrebbero anche stancarsi di spedire dei soldi, anche gli SMS, per Venezia e constatare poi che invece vengono spesi altrove. Venezia e Venezia. Come si sarebbero potuti spendere questi soldi? Con un flusso programmato di turisti che possiamo definire con la soglia di carico nei periodi di punta, qualche indizio c'era, le intenzioni della Paola Mar sembravano essere quelle di arrivare anche a una programmazione, ma siamo ancora lontani anni luce da questo risultato. Sono stati sperimentati tornelli, mai chiusi peraltro, si parla di contapersone, ancora non sappiamo quanti turisti abbiamo a Venezia, neanche questo sappiamo, con 10 milioni di euro stanziati 3 anni fa non sappiamo quanti turisti abbiamo a Venezia. Veniamo alla cronaca. Fabrizio Melodia, 43 anni, di Mira, è scomparso da giorni senza lasciare traccia. Ora la moglie Sabrina Vian lancia un appello per ritrovarlo. Io l'ho sentito il 22 di dicembre alle 10:50 circa di sera. La chiamata e cosa le ha detto? Niente, che stava rientrando a casa in auto con altre 2 persone, due professori del corso di sceneggiatura che aveva fatto, con cui stava lavorando, e che si erano fermati in un autogrill a Pesaro. E da qui in poi di Fabrizio Melodia, 43 anni, di Mira, non si ha più alcuna traccia né notizia, come ci racconta la moglie. E dopo sarebbe rientrato a casa, che avremmo finito di fare le compere di Natale il giorno 23 assieme e basta.
questo è tutto quello che mi aveva detto, che mi amava e che non vedeva l'ora di vedermi. Fabrizio si trovava in Abruzzo da settembre, dove stava girando una fiction di fantascienza per la TV, così aveva raccontato alla moglie. Ho fatto la sceneggiatura e stavano facendo le riprese. Soltanto pochi giorni prima dell'ultima telefonata fatta alla moglie, Fabrizio aveva prelevato 6.000 euro dal conto corrente in comune. Il 14 di novembre. Sposati da 16 anni, mai una crisi, né un sospetto. Sabrina si è sempre fidata di lui, al punto che non gli aveva nemmeno mai chiesto i nomi delle persone con cui lavorava, né si accompagnava in auto la sera della scomparsa, visto che lui non guida. L'appello di Sabrina a chiunque sappia qualcosa, anche il più piccolo o particolare. La casa tua è sempre aperta e io sono sempre qua, la famiglia tua è sempre qua. I miei amici lo stanno aspettando, siamo tutti preoccupati. Cambiamo tema e veniamo alla storia di un edificio del 1600 di Mestre che la città vuole salvare dall'abbattimento per costruire al suo posto una torre di 7 piani. Stiamo parlando dell'antica posta di Piazza Barche. Questo luogo ha una storia immensa e finisco dicendovi questo: provate a pensare voi cosa significherebbe appunto recuperare quel luogo, metterlo insieme in unità con quelle case analoghe che ci sono dall'altra parte della piazza, rispostare la colonna al punto dove era inizialmente, perché la colonna non l'hanno messa a caso lì nel 1886. L'argomento è l'antica posta, edificio del 1600 in Piazza Barche a Mestre, di fronte alla colonna della Sortita, e che ha una storia notevolissima. Parliamo dell'edificio. Bisogna innanzitutto puntualizzare una cosa: non stiamo parlando di un rudere, perché abbiamo di fronte un edificio integro che ha l'unica ferita causata dalla bomba del 1944 del battaglione Felisati, che è quella parte che noi vediamo crollata sulla sinistra verso Coin. L'attuale immobile, da decenni lasciato in rovina e letteralmente incartato da teloni. Ora associazioni, cittadini e professionisti di Mestre, insieme con la Soprintendenza ai Beni Culturali, vogliono salvarlo. C'è un progetto del comune che prevede infatti al suo posto una torre di 7 piani. Nessuno dice di essere contro il privato che costruisce, ma tutti chiedono di valutare la possibilità di salvare quell'antico immobile più volte dipinto dai grandi vedutisti della storia. Il Canaletto, cioè, e il nipote Bernardo Bellotto, che si faceva chiamare anche lui Canaletto, cioè, secondo me è una cosa straordinaria. Cioè, io credo che qualsiasi persona che venga a conoscenza di una storia simile possa solo rimanere estasiato e dire: ma come si fa a demolire un edificio del genere? E ora la segnalazione di alcuni telespettatori che denunciano la presenza di un'autentica discarica a cielo aperto davanti alle loro case. È quella che si forma quotidianamente in un tratto del Naviglio del Brenta a Miraporte. Politicamente non abbiamo risposte, né destra, né bianchi, né rossi, né gialli. Qui siamo abbandonati. Miraporte era la Cenerentola, è diventata una fogna, quella è la fogna. La fogna è il tratto del Naviglio del Brenta che si trova davanti alla casa di questo come di altri residenti di Miraporte. L'esasperazione è quella di chi da troppo tempo deve fare i conti con una situazione intollerabile. Rifiuti di ogni genere, persino la carcassa maleodorante di un animale, si accumulano quotidianamente appestando l'aria. Tra comune, regione e genio civile, le segnalazioni dei residenti si perdono nel vuoto, la poca manutenzione è insufficiente. È venuto un camion, ha fatto 10 bracciate con specie di ragno così, e tra l'altro ha sporcato dappertutto, perché prendi così, butta sul camion, e però ha portato via il 20-30% di quello. Infatti vediamo che dopo una settimana siamo così, insomma. Il problema è anche di Mira, che essendo l'ultimo dei comuni praticamente si accumula. Questa bottiglia potrebbe partire da Bassano, chi me lo dice, no? Ricordare che la Riviera del Brenta, per le sue bellezze artistiche, era stata definita una prosecuzione del Canal Grande di Venezia, appare stridente davanti alla condizione in cui si trovano a vivere queste persone. Dei lavori idraulici di alcuni anni fa, ci raccontano, hanno tenuto le bocche dove passava l'acqua sotto la strada, sotto il livello medio del Naviglio, bloccando tutto ciò che galleggia e che normalmente sarebbe stato fermato a Fusina nel suo tragitto verso il mare. Come si potrebbe risolvere questa situazione? Abbassando di notte l'acqua. Allora le immondizie passano e vanno a finire a Fusina, dove ci sono già delle griglie
che là automaticamente sono organizzati per non farle andare in laguna, giustamente. No? Non ci vorrebbe molto. No, c'è stato un periodo che l'hanno fatto, c'era un time, noi trovavamo, diciamo, l'immondizia quotidiana, cioè la piazzetta di 2-3 metri quadri, che vabbè, insomma, la macchiolina, no. Qua invece siamo da ottobre, da quando è passata la maratona, che c'è questo accumulo. Ancora cronaca, un ventenne incensurato di Musile di Piave è stato denunciato dai carabinieri dopo essere stato fermato per un controllo stradale a Sandona. Addosso aveva 9 grammi di hashish e meno di 1 grammo di ecstasy. In casa però sono state trovate altre 3 dosi di ecstasy del peso di circa 1 grammo e anche il conducente del veicolo e l'altro giovane che si trovavano con lui sono finiti nei guai perché trovati anche loro in possesso di alcuni grammi di hashish. Dopo i problemi dell'acqua alta, i commercianti veneziani si preparano alla stagione dei saldi per dare una boccata d'ossigeno agli affari. I negozi sono pronti, tariffe scontate e promozioni iniziano in anticipo. A Venezia la stagione dei saldi parte in anticipo. Al via sconti e promozioni già dal 4 gennaio, prima dell'Epifania. I commercianti veneziani sono pronti e negli ultimi 2 giorni pare esserci stata una prima ripresa dopo i disagi per l'acqua alta anche nei giorni immediatamente precedenti al Natale. Passata la buriana dell'acqua alta, adesso ci stiamo mettendo in ordine. Già gli ultimi 2 giorni c'è stato un po' di movimento, pertanto abbiamo cominciato a fare i primi incassi. Il turismo delle città d'arte è un turismo di qualità. Si punta ai saldi per riscattare un momento difficile, in cui in città si è sentito il calo turistico, ma anche lo spopolamento dei residenti che hanno portato a una riduzione della clientela. Siamo ottimisti per quanto riguarda la conclusione delle festività, cioè da qui a Epifania, perché le acque sembrano si siano ritirate, forse il buon Mose ci ha salvato, non naturalmente quello elettromeccanico, ma quello biblico, e aspettiamo dal giorno 4 i saldi. Siamo con i negozi pronti. La città e il commercio al dettaglio non si arrendono. I veneziani non si arrendono mai, pertanto un augurio di buone feste sia ai telespettatori e a tutti i turisti che verranno e vorranno trovarci qui a Venezia. E adesso ancora la protesta dei dipendenti di Ca' Foscari, pronti in 500 alla nuova agitazione dal prossimo 8 gennaio, quando riprenderanno i corsi dell'Ateneo veneziano finite le vacanze natalizie. Nel filmato di ieri che vi riproponiamo c'era stato uno scambio di persona a prendere parola nel brindisi tra dipendenti, Nadia Spolaore dell'RSU e Nonvania Levorato, insieme agli altri sindacalisti sempre dell'RSU, Sandro Busetto ed Ettore Bortolato. La mobilitazione contro le ferie coatte per i giorni dell'acqua alta di novembre. Ci fermiamo ora per qualche istante, ma ritorneremo tra pochissimo. Eccoci di nuovo in diretta, edizione veneziana dei telegiornali di Antenna 3, concerto benefico nella Basilica dei Frari organizzato dall'Associazione Culturale 42 Venezia Tallinn. Il ricavato andrà ad aiutare le mamme con bambini della casa San Pio X alla Giudecca. Nel settembre del 1984 fu l'allora sindaco di Venezia Mario Rigo a lanciare e rendere concreta la proposta di un gemellaggio tra le città di Venezia e Tallinn in Estonia per uno scambio culturale. 35 anni dopo l'Associazione Culturale 42 Venezia Tallinn ha promosso nella Basilica di Santa Maria Gloriosa dei Frari a Venezia un concerto benefico di musica barocca. Ad esibirsi un importante e famoso gruppo estone, conosciuto a livello internazionale, Hortus Musicus Tallinn. Bellissima occasione, il concerto di Hortus Musicus, un gruppo estone che suonava qua in Chiesa dei Miracoli a Venezia, in onore del gemellaggio che è cominciato con Mario Rigo nel 1984-85. Lo stesso gruppo ha suonato a Venezia e noi, Associazione Culturale 42 Venezia Tallinn, cerchiamo
di rilanciare, avanzare questo gemellaggio con iniziative cittadine. Il ricavato del concerto, con cui la comunità di San Canciano ha voluto onorare il ricordo di Stefano, un amico sempre presente per le necessità del territorio, andrà a sostenere i progetti per le mamme sole con figli, ospiti della Casa Famiglia San Pio X alla Giudecca. L'iniziativa è stata resa possibile grazie alla collaborazione con la benefica Biribiri. Rinvediamo dopo tanti anni il connubio e il gemellaggio con i paesi del nord. Venezia e Tallinn, gemellate dagli anni '80, stanno riprendendo i contatti, soprattutto a livello culturale, e il concerto che Tallinn ci ha offerto questa sera è stata una cosa splendida. L'esibizione è stata accolta dal pubblico con grandi applausi. Venezia, dopo tanti anni, sta riprendendo questi contatti, visto che oltretutto con i paesi del nord c'è in piedi tutto un discorso sulla via della seta. E anche quest'anno Babbo Natale si è fatto vedere tra i reparti e le corsie dell'ospedale dell'Angelo di Mestre, con la cesta piena zeppa di caramelle e dolciumi vari. Papà Noel ha portato un sorriso di speranza e gli auguri per queste festività ancora in corso anche ai bambini e ai pazienti del pronto soccorso, per la gioia anche di infermieri e del personale sanitario. Si avvicina tra l'altro l'appuntamento con il Capodanno, allora sentiamo alcuni suggerimenti per chi fosse ancora indeciso su come vivere la notte dell'ultimo dell'anno, del saluto al 2019. Tra feste private, ritrovi in locali e auguri in famiglia, sono tanti i modi in cui i veneziani potranno salutare l'arrivo del 2020, una scelta a cui si aggiungono anche quest'anno le iniziative pubbliche. Saranno infatti i fuochi d'artificio ad accendere la notte di San Silvestro a Venezia, fuochi che allo scoccare della mezzanotte si rifletteranno sul bacino di San Marco con giochi di luce sull'acqua. Lo spettacolo pirotecnico non sarà però visibile da Piazza e Piazzetta San Marco. A partire dalle 23:30 verranno quindi lanciati alcuni artifici singoli per agevolare il posizionamento del pubblico lungo le rive. La visuale migliore per godere dello spettacolo è in prossimità della fermata CTV Arsenale, Riva degli Schiavoni, Riva Cadidio, Riva San Biasio, Riva dei Sette Martiri. A Piazza Ferretto è invece in programma una serata all'insegna della musica, con tanti ospiti e dalle 23:15 il concerto del rapper Anastasio, doppio disco di platino, e a seguire dei Velvet Dress, tribute band ufficiale degli U2. Per i più coraggiosi invece l'appuntamento è per la mattina del 1° gennaio sulla spiaggia del Blue Moon a Lido per la 36esima edizione di Auguri di Capodanno con gli ibernisti. Al bagno degli ibernisti, momento clou della manifestazione previsto a mezzogiorno, si accompagneranno animazione per i bambini, musica e specialità culinarie di Capodanno. Velocemente una notizia da poco battuta dalle agenzie. La Questura di Venezia ha proceduto alla notifica di 2 provvedimenti adottati nei confronti di 2 tifosi del Venezia Calcio ritenuti pericolosi. Si tratta in particolare di un provvedimento di sorveglianza speciale e di un provvedimento di aggravamento di un DASPO. Ora siamo a tutt'altro, la rubrica Il tuo presepe. Potete vedere in sovraimpressione, eccoli qua, i numeri e le email a cui potete inviarci le immagini della vostra natività. Se non potete riprendere o inviarci delle foto o dei video, contattateci e verremo da voi. Alcune informazioni per chi ci manda i video del proprio presepe: se usate uno smartphone effettuate, ve lo ricordiamo sempre, le riprese tenendo il telefono in orizzontale. Se inviate la segnalazione via email, fornite una breve descrizione del presepe, inserite i vostri dati, l'indirizzo e il numero di telefono al quale contattarvi. Ed è un presepio di solidarietà per le popolazioni e i territori colpiti dalla tempesta Vaia, quello che vi proponiamo questa sera, realizzato dagli artigiani locali di Borgo Valbelluna, ospitato dal comune di Spinea, subito dopo le previsioni del tempo per domani. Vi ringrazio, una buona serata a tutti, arrivederci. Questo presepe è stato realizzato a mano da 3 artigiani locali del comune di Borgo Valbelluna, località di Lentiai attualmente, e è stato prestato a titolo gratuito al comune di Spinea grazie a un
una proficua collaborazione tra i comuni di Spinea per l'appunto e Borgo Valbelluna, insieme anche a un progetto con le scuole che vedeva una consegna di 150 ceppi alle classi del comune di Spinea provenienti dalla tempesta Vaia. Quindi con una liberalità che il comune di Spinea ha effettuato presso il comune di Borgo Valbelluna per poter aiutare il territorio e l'economia colpita dalla tempesta Vaia. Bentrovati al meteo. Una massiccia irruzione di aria fredda proveniente dai Balcani sarà responsabile di un brusco calo termico, tuttavia il tempo si manterrà stabile. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto domenica con il sole, il cielo si presenterà al massimo poco nuvoloso, salvo per locali banchi di nebbia al mattino e poi in serata sulle aree di pianura. Temperature in diminuzione, minime sotto zero, vedete quasi ovunque, massime comprese invece tra 5 e 7 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui sarà asciutto con un ampio soleggiamento e il cielo sarà sereno o al massimo velato. Temperature minime tra meno 2 e 3 gradi, massime sui 7 gradi circa. Poche novità sul Trentino Alto Adige, con tanto sole vedete su tutti i settori, senza precipitazioni associate. Temperature minime sui 4 gradi, massime intorno ai 6 gradi. Bene, questo aggiornamento è giunto al termine, arrivederci.